sei pazzo! Pazzo! Terra e acqua. Oh, ne troverai in grande abbondanza laggiù. Nessuno, né persiano né greco, minaccia un messaggero. Tu porti le corone e le teste dei re sconfitti fin sulla soglia della mia Sparta. Tu insulti la mia regina. Tu minacci il mio popolo di schiavitù e morte. Oh, ho scelto le mie parole con attenzione, persiano. Forse avresti dovuto fare lo stesso. Questa è blasfemia! Questa è pazzia! Pazzia? Questa, eh? Barbra Streisand.